Ora è il momento di partire. Non stop my run e segue staccato a cacioppa. In leggero vantaggio foto di rito davanti a white castle, bronze bombshell, non stop my run. In vantaggio white castle davanti a foto di rito, bronze bombshell, non stop my run e segue staccato a cacioppa. Passa don't stop my run davanti a white castle, bronze bombshell, la centropista in vantaggio, non stop my run davanti a white castle e bronze bombshell. Grazie. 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 Grazie.